Il re e mia regina non sarà qui fino a domani. Sto seguendo il suo cammino. È ancora lontano da Susa. L'esercito non è nemmeno in vista. Il tempo è sempre con noi. No, Aman, il tuo tempo è finito. Ah, il mio tempo. Il nostro tempo, se piace di più al tuo orgoglio. Attenta che potresti gettar via il futuro re della Persia. Conosco le tue ambizioni, Aman. Allora perché parli di fine? Assuero non ha gli occhi anche dietro le spalle. E un'alleanza segreta con me ti sarebbe molto utile. Lo sarebbe altrettanto per il tuo avvenire, mia diletta. Oh, nessuno potrà dire che il primo ministro del re non lo ha servito bene durante la sua assenza. E nella politica e nella famiglia. Io mi fido di te, Aman. Se cadrò io, anche la tua testa cadrà. Ah, e riguardo agli altri tuoi amatori? Gli svaghi della mia regina hanno fatto molto scalpore. Sì, ma chi si farà avanti per riferirlo? La sua testa ornerebbe i cancelli della reggia. No. Quando avrò chiuso nuovamente il re fra le mie braccia, allora a chi crederà? Ne convengo, Vasti. Oh, la dea della natura non ha lesinato nel concederti grazie. E la porpora reale ben ti si addice. Perciò portala finché puoi. Le regine vengono e vanno. Le tue ambizioni nascono dai sogni che suscita in te la polvere che fiuti, Aman. Sta attento che essa non ti sciolga la lingua.